pezzi di vetro in gola come un gatto casalingo vago vago in casa tra le luci i barlumi e le loro malinconiche ombre al buio cerco di non dar sazio magari provo a sognare magari provo a ricordare la felicità mentre il mio corpo giovanile sublime ed imperfetto è rapito dall'ira dalla consapevolezza consapevolezza recondita ma presente di poter scavalcare il muro ma ahimè le radici sono difficili da estirpare se se ahimè il tempo non le ha divorate rendendo le fradice a mio malincuore è onerosa e gratuita la libertà gratuita e onerosa spulcio nei cestini della mia anima nel letto sospirando e cercando qualcosa qualcosa che occupi a fatichi la mia forza le mie dolci energie che prezzo ha che prezzo ha questa sporca libertà